mille visi cagnazzi fatti per freddo onde mi vien riprezzo, e sempre verrà dei gelati guazzi. E mentre ch'andavamo in ver Lorenzo, al quale ogni gravezza si rauna, e io tremava nell'eterno rezzo, se voler fu o destino o fortuna, non so, ma passeggiando fra le teste, forte percossi il piede e il viso a una, piangendo mi sgridò: perché mi peste, se tu non vieni a crescer la vendetta di Montaperti, perché mi moleste? E io, maestro mio, or qui m'aspetta, sicch'io esca d'un dubbio per costui, poi mi farai quantunque vorrai fretta. Lo duca stette, e io dissi a colui che bestemmiava duramente ancora: qual sei tu che così rampugni altrui? Or tu chi sei, che vai per l'antenora percotendo? Rispose altrui le gote, sì che se fossi vivo troppo fora. Vivo son io, e caro esser ti puote, fu mia risposta, se dimandi fama, ch'io metta il nome tuo tra l'altre note. Ed egli a me, del contrario, o io brama: levati quinci, e non mi dar più lagna, che mal sai usingar per questa lama. Allora lo presi per la cudicagna, dissi: el converrà che tu ti nomi, o che capelli quissù non ti rimagna. Dell'egli a me: perché tu mi dischiomi, né ti dirò chi sia, né mosterrolti, se mille fiate in sul capo mi tomi. Io avevo già i capelli in mano avvolti, e tratti gliel'avea più d'una ciocca, latrando lui con gli occhi in giù raccolti, quando un altro gridò: che hai tu, bocca? Non ti basta sonar con le mascelle? Se tu non latri, qual diavolo ti tocca? Omai, dissi io, non vo che più favelli, malvagio traditor, cara tua onda, io porterò di te vere novelle. Va via, rispose, e ciò che tu vuoi conta, ma non tacer, se tu di qua entro eschi di quel che ebbe or così la lingua pronta. El piange qui l'argento dei franceschi. Io vidi, potrai dire, quel da dov'era, là dove i peccatori stanno freschi. Se fossi dimandato altri chi vera, tu hai dal lato quel di beccheria di cui segò Fiorenza la borgia. Gianni de Soldanier credo che sia più là con Canellone e Tebaldello, Cabrì Faenza quando